Ciao a tutti, finalmente di nuovo qui con voi, finalmente davanti a questa telecamera per poter parlare con voi. Avevo una voglia, ma questo periodo è un periodaccio, guarda. Comunque, non importa, io sono qui per mettervi ancora a conoscenza di quello che stiamo facendo, perciò preparatevi che ci sono delle novità. Innanzitutto volevo ringraziare tutto l'ente concerti di Oristano Alba Passino perché ci ha dato la possibilità di fare questo bellissimo concerto ad Oristano. Non è stato facile, loro si sono prodigati per poterlo fare e li ringraziamo tantissimo. Grazie ancora a tutti. E allora vi dico questa novità: a gennaio uscirà un videoclip dei Gianna Ruia, il suo cantatore, che non è un videoclip, diciamo che è un cortometraggio che abbiamo iniziato a girare il primo lockdown e con questo siamo riusciti a finirlo finalmente. La particolarità di questo cortometraggio è che le immagini, le riprese sono state tutte fatte con dei telefonini. Naturalmente non ci potevamo incontrare, perciò io dirigevo da casa e dicevo: guardate qua ragazzi, mi raccomando, mandatemi questo col telefonino qua. E diciamo che ne è venuta fuori una roba interessante. Io oggi vi farò vedere dei piccoli spezzoni, così vi incuriosirete un attimino e a gennaio andate a vedere il video, mi raccomando, mi raccomando. Il video si chiama Baborku e racconta una bellissima favola scritta e musicata dal nostro maestro Antonio Lotta, che io per l'occasione di questo video ho riarrangiato musicalmente. Molto bella, non vi racconto di più, posso solamente dirvi che dentro questo video avremo come attore principale Baborku, e sarà una sorpresa per voi perché dentro vi accorgerete chi c'è. I Gianna Ruias e il suo cantatore vi salutano e vi fanno gli auguri di buone feste a tutti. Ciao ragazzi, un abbraccio grande, ciao ciao ciao. Lascia questo scatos, non lo stoccare, sono de Baborku barambamba. Lascia questa Ianna, non la toccare, casi due la peri barambamba. Lascialo di stare, non lo stoccare, caso una pelato barambamba. Piga gusti strada e cammina teso, sai solo come malo barambamba.